a vibrosa gubbiosa? Salute! Hai domande nanta vibrosa gubbiosa? E Yeshuko, ti rispondimmo. Pizza, era pepperoni, pronto. A vibrosa gubbiosa, chiamata di nu mugo viscidosa, è una malattia che rende un mugo troppo zeppo e troppo appiccicante. Ti domandi come e perché? Temo da spiegare. Non si via vibrosa gubbiosa come un cadavere. Si nasce con ella. Per via di sta malattia, e cellule che fanno un mugo una persona marciano male. Ie un mugo e un mocico e ne produciamo tutti. Normalmente ci sbarazza di evolvere e di microbi, ma quando abbiamo la vibrosa gubbiosa, le nostre cellule producono un mugo troppo zeppo e troppo appiccicante. Tanto s'ammansa e ingorga i polmoni che giovano a respirare. E stintine, il pancreas e il fegato che giovano a digerire gli alimenti. Così è difficile di trasformare ciò che noi mangiamo in energia. È difficile di respirare bene. Tossiamo assai. Un mugo, essendo zeppo e appiccicante, si tiene i microbi che noi respiriamo nei polmoni invece di varie sorte, provocando spesso infezione. Per respirare meglio esistono esercizi che aiutano un mugo a sorte e ci sono medicine che rendono un mugo meno zeppo. Si abbiamo di medicine contro i microbi e altre che aiutano la persona a digerire ciò che la mangia. A vibrosa gubbiosa non guarisce mica. Ma se noi abbiamo idratamenti ogni giorno, è più facile dopo di fare l'attività che ci piacciono. Ecco, ora capisci meglio ciò che è a vibrosa gubbiosa.